è in siciliano, a chi non è siciliano mi dispiace. È intitolata A Seggia. La sedia. La sedia. Per i ragazzi, io traduco. Beh, è una storia di una sedia di mia nonna a Dondolo che io da grande ce l'ho ancora e penso a lei. Ricorda la nonna. Di mia nonna mi arrestò solo una seggia casannaca e pure se ora è un legno scoloruto, dentro ci ha mucciato un pezzo da mia vita. Ma ricordo quando alla venuta di mangiare si stava appena mensurata e con la testa a pendolone si addormeceva insieme alla latta. Assittata un'altra seggia mi contava tanti conticeggi, ma che non era solo un conto, era lo spettacolo vivente. Io con le ammuzze accuccigliate con commedia davanti alle sopedi ascoltava da voci dolci, fate con vesti di seta e filigrana d'oro, principessi imprigionati in tala torre e cavalieri che li avevano a salvare. Se certi voti di fora arriva un venticeggio che solo me la fanno care, pensa a quando Ida già si entra alla cucina. A seggia tremava ancora per la spinta e mentre mi punzava pane e cotugnata, io da muccione mi ci metti a settare. Avanti al re m'annacava forte e tanta era la fua che perdia la rotta e quando ormai mi veria perduta m'attupuliava quello giù in terra. Alle volte mi ci assetto e torno nega e sento ancora sciavolo ridda e mi pare che qualcuno più darrere da muccione con la mano me l'annacca. Emilia Merenda il cognome. Questa è la scena. Sì.